sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete io nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento stormir tra queste piante io quello infinito silenzio a questa voce m'ho comparando e mi sovvie l'eterno e le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei così tra questa immensità s'anneghe il pensier mio il naufragarme dolce in questo mare grazie a tutti grazie a tutti